quando in toscana parliamo di san giovese la mente spesso corre alle zone più famose che sono quelle del gallo nero vecchi anticlassico ma anche montalcino e perché non montepulciano in realtà in toscana esiste una zona antica antica quanto quella chiantigiana e parlo appunto del chianti classico a nord di firenze tra i boschi e le colline del mugello il chianti rufina di ocg e questa è un'altra zona che fa il grande il san giovese vuoi per le escursioni termiche che si registrano l'estate vuoi per la presenza di boschi che vanno a rinfrescare vigneti vuoi perché qui il sangiovese riesce a maturare lentamente come lui ama in queste terre che furono la partenza della gloriosa storia della famiglia dei medici si trovano delle grandi espressioni di sangiovesi sotto appunto la denominazione chianti rufina come in questo caso annata 2018 la fuga di borgo macereto e in questo calice ritroviamo tutte quelle caratteristiche desiderabili in un sangiovese a partire dal colore così trasparente così luminoso questo rosso rubino molto vivace alle note al naso con la sciliegia rossa scidula la marena la visciola il ribes rosso un tocco di lampone e poi dei petali di viola cenni lievissimi di pepe nero ricordi di humus un vino molto terroso di terra bagnata di foglie secche quasi un respiro autunnale e in bocca tutta la bevibilità del sangiovese al gusto di chinotto di pompelmo rosa d'arancia rossa gradevolissimo dissetante lungo nel gusto fatto di una ricchezza acida per chi ama il tipico rosso toscano da abbinare alle carni alle carni sia stracotte ma sia anche a una classicissima bistecca alla griglia alla fiorentina vino che raggiunge il punteggio di 87 centesimi